Qualcuno questa notte suona della natura, le campane a morto, degli umani nessuno si muove, la terra vestita al lutto, tutto è queto, le stelle spente, le auto cieche, prive di motori, i dolori piangono, le anime volano, il silenzio guarda le navi ferme ai porti, poche luci accese, le case da lontano, i lampioncini sembrano dei lumini, sono tutti morti.